بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad, أشرف المرسلين. Vorremmo mandare qui dalla Grande Moschea di Roma, dal Centro Islamico Culturale d'Italia, grazie al canale 39DG, i nostri migliori auguri per la comunità musulmana in tutto il mondo e specialmente per i musulmani del Pakistan. Tantissimi auguri da parte dei musulmani d'Italia. Un augurio molto importante, specialmente in questa giornata, in questa festività di Eid al-Adha al-Mubarak, nel quale i musulmani ricordano la storia del nostro padre Abramo, Ibrahim alayhi assalam, e ricordare anche il sacrificio. In questo momento vorremmo ricordare la comunità musulmana, italiana e mondiale, di prendere cura dell'altro, di prendere cura del fratello, di prendere cura del povero, perché i vostri sacrifici servono a dare solidarietà, a prendere cura degli altri. Inshallah ta'ala desideriamo con questo augurio la pace in tutto il mondo e la pace in Pakistan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.